Due settimane fa, una ragazza incinta è stata vista a vagare, sola e scalza, lungo un arido tratto di autostrada, 160 km al più vicino... Oh! Oh! Abbiamo perso il motore! Cazzo! Cazzo! Presto tanto! Oh, merda! Merda, Blake! Ti tengo! Oh, mio Dio! Oh, mio Dio! Ah! 1.000 piedi! 800, 500, 300, 200, 100! Ti provo, Blake? Non voglio! Ora l'uscita si chiuderà! Aspetta un attimo! Ma perché si sta muovendo? Fra, non ti puoi muovere da solo! Che cazzo! Eh, sì! Vabbè! È il vento! È il vento! Perché c'è una testa? Perché cazzo c'è una testa? Noi, se ti avessi, aspetta la città! Cazzo! Eh! Cazzo! Eh! Cazzo! bucciato io non ti amo non come me non mi piace prego basta maronna perchè devo andare proprio lì dove sta coltizio che mi sta fissando fermo lì da solo in me mi sembra molto terra di pace quasi cade in che modo saresti la vagina dell'armageddon? che cazzo vuol dire? la pagina è il portale verso la fine del mondo ho il stesso tipo di prima che mi hanno ammazzato, che mi ha aiutato ma che cazzo io Buonasera Il ruolo della fioria del lord viene su me Ah! Merda Io lo vedo di qua perchè mi sembra la strada giusta Oh cristo Vabbè vediamo un attimo se mi ammazzo Perchè ho paura di girarmi? Ma guarda dove è? Oh cristo E chi è in la casa? Dei fanno me! Dei fanno me! Eeeh! Cosa c'è stato? E' chiusa la chiave ma in che senso? Eeeh! Magari Non finisce tutta la mia sofferenza Porca puttana bastard Quando arriva eh Cazzo Eh si insomma Insomma il succo è quello E mi chiudono la porta in faccia Porca puttana Che è sto schifo? Oh cristo Aspettate Hello Hello What the fuck? Oh grazie a dio sei vivo Devi restare calmo Manderemo qualcuno ad aiutarti Ti faremo uscire da lì Voglio che trovi in nascondiglio Un luogo sicuro dove puoi ricordare il sapore del tuo bacio Quando ho sentito il suo collo spezzarsi Per il partito spiegarsi Oh si harder daddy E' dispiaciuto Cosa? Che cristo Passa da un mood all'altro Sta nella realtà e poi entra tipo in un mondo di sogni Dove vivere il suo passato Non lo so Non ci sto capendo un cazzo in questo gioco Va bene? Mi sta sulle palle Senti quello... Merda Mi è appena arrivato una fre... E apro la porta e c'è un rumore della madonna Ancora Oh cazzo Scappa Ah no io ho la cucina piccolina Tipo Oh no Oh no vabbè Un altro rimpicciolimento Calvin è chipmack È chipmack È chipmack Vado qua cado Oh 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 Cristo Madonna Porca Puttana Oh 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 no no corri fuori cazzo ma sto correndo sta merda sta correndo cazzo merda oh cazzo veni qua abbracciare stringere forte il tuo culetto dove cazzo devo andare qua oh merda blake ma porca puttana aspetta me la vedo io dammi la voce dio io guida la mia mano merda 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 io ti amo ah in che senso mi fa troppo male ma so tesoro lo so ma so che anche che puoi faccelo ok continua a respirare basta che non mi fai guardare sotto che io le no no sono coprite la telecamera è sopra per favore abbiamo da mangiare no Lynn mi sono fatto il culo per salvarti Lynn Lynn porca merda è giunto la nuova alba si prospetta prosperità il futuro radioso gli insolenti verranno eliminati distrutti e nientati resterà una unica fede la fede nel dugongo nostro unico salvatore va tutto bene qua no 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 no